Una bellunese di 46 anni è reclusa da ieri nel carcere veneziano della Giudecca con l'accusa di tentato omicidio. La donna, per motivi sconosciuti al culmine di un violento alterco con il suo vicino di casa, un 64enne di Belluno, avrebbe tentato di soffocarlo coprendogli il volto con un cuscino per poi colpirlo con un paio di forbici da sarta. Il grave episodio è accaduto giovedì mattina nella frazione di Sopracroda a Belluno e l'allarme è scattato alle 10:30 quando una chiamata al 113 ha fatto arrivare davanti alle abitazioni dei due gli agenti della volante della questura e un'ambulanza. L'uomo è stato immediatamente soccorso e trasportato al pronto soccorso del San Martino con ferite alle mani e al cuoio capelluto giudicate guaribili in 20 giorni. La donna in stato confusionale è stata portata in questura per essere interrogata. Negli uffici della polizia la 46enne ha accusato un malore e non appena le sue condizioni di salute si sono stabilizzate per ordine del magistrato di turno le è stata notificata l'ordinanza di custodia cautelare in carcere. Secondo quanto si è appreso, il conflitto fra i due vicini di casa sarebbe datato e sembrerebbe derivare da una serie di lunghi contrasti legati a difficoltà personali. Contrariamente a quanto si era saputo nelle primissime ore dell'accaduto, i due non hanno legami di parentela, non sono marito e moglie e neppure fidanzati. La polizia sta indagando sulle circostanze che hanno portato alla drammatica escalation scaturita durante l'ennesima violenta lite. Nell'abitazione della 46enne la polizia ha svolto tutti gli accertamenti del caso e ha sequestrato le forbici usate per l'aggressione e il ferimento del 64enne. Per la difesa della donna, salvo decisioni diverse, al momento è stato incaricato un legale d'ufficio, l'avvocato Massimo Montino del Foro di Belluno.